Dicono che tutto il ghiaccio si sta sciogliendo. È difficile credere a che la sua persona dicono. Per vedere e credere. Io l'ho visto. Ho volato sopra la Cronlandia l'anno 1993. Che era vent'anni fa. Quello ci una volta sembrava un'infinita coperta di ghiaccio. Ora sono i fogli di ghiaccio separati da centenia di fuimi e torrenti. Così ora sto aspettando. Aspettare. Attesa per il resto di esso sciogliersi. Guardando. Guardando. Per la segnaletica. Per quando il mondo non sarà più lo stesso nuovamente. Buon attenzione. Spesso copoli o Gucci d'arzo per la parola.